Ecco voi la Santa Cruz Bullet, una e-bike da downhill praticamente con 170 mm di escursione all'anteriore e al posteriore, formato mallet, quindi una ruota da 27,5 dietro, una ruota da 29 all'anteriore, telaio completamente in carbonio. Abbiamo poi il motore Bosch CX con una batteria da 600 Wh a cui si possono aggiungere i 250 Wh del PowerMore, quindi del range extender. È una bici pensata veramente per andare forte in discesa. Infatti sapete dove mi trovo oggi? A Maribor in Slovenia, dove c'è un bike park che è già aperto e che viene usato dal team Syndicate di Santa Cruz per gli allenamenti. Infatti dopo avervi presentato la bici andrò a girare lì e magari beccherò uno dei loro rider. Come la Vala che vi ho presentato qualche mese fa in questo video, anche la Bullet rinuncia al VPP perché con l'ingombro del motore il nuovo VPP, quello che trovate sulla Bronson per esempio, non ci sta. Quindi Santa Cruz ha deciso di portare la sospensione completamente su un altro schema, ottenendo dei risultati molto simili. Infatti la sospensione di questa Bullet è molto simile alla Vala, solo che ha più travel e dunque diciamo che la mancanza del VPP quando uno pedala e va in discesa quasi non si sente. Come la Vala anche la Bullet ha un flip chip per modificare la geometria che è molto aggressiva. Infatti troviamo un angolo sterzo di 63 gradi, quindi veramente da downhill, abbiamo un angolo sella di 77 gradi e 4, abbiamo un reach in taglia L, la mia, quella che vedete qua in questo test, di 480 mm, abbiamo un carro posteriore lungo 446 mm, quindi piuttosto lungo, anzi un po' più lungo della Vala. Infatti ieri abbiamo usato la Bullet anche in salita su sentieri piuttosto ripidi e tecnici e devo dire che arrampica addirittura meglio della Vala, non solo a causa del carro più lungo ma anche perché troviamo un ammortizzatore, il nuovo Fox X2 che vi ho presentato qualche settimana fa in un articolo sul nostro mag, che è una vera bomba. Infatti questo, pur essendo d'aria, è un ammortizzatore da downhill enduro spinto, diciamo. Lo stesso discorso vale anche per la forcella Fox 38 che troviamo all'anteriore. Anche sulla Bullet abbiamo la possibilità di cambiare la progressività della sospensione, quindi si va dal 26 al 29% semplicemente spostando l'attacco inferiore dell'ammortizzatore da questo buco a quest'altro. Quindi questa bici è compatibile con gli ammortizzatori a molla, ma dal mio test della Vala dovreste sapere che cambiando la progressività cambia anche un po' il comportamento in salita, perché la bici tende un attimino ad andare meno nel travel, quindi sta più alta ed è più facile tenere la ruota anteriore incollata al terreno quando le cose diventano veramente ripide. La Bullet top di gamma che vedete qui pesa 22,2 kg senza pedali, l'abbiamo pesata ieri qua in Slovenia, è montata però estremamente robusta. Infatti troviamo gomme da DH, troviamo poi dei cerchi dietro in carbonio di Reverse, quindi che è sempre il marchio di Santa Cruz. Anche in questo caso dietro abbiamo un cerchio da DH, davanti abbiamo invece l'HD che è heavy duty, quindi un altro cerchio bello robusto, quindi non si è risparmiato da questo punto di vista. Infatti ieri abbiamo fatto un giro infinito di quasi 10 ore con tipo 7-8 giornalisti più la crew di Santa Cruz e nessuno ha bucato, una cosa più unica che rara, malgrado i trail fossero molto ripidi, molto tecnici e anche bagnati. Una cosa che noterete più tardi quando andremo a girare sui sentieri è quanto questa e-bike sia silenziosa. Questo sia grazie al nuovo motore Bosch che non sballonzola più, la batteria inoltre è molto stabile, fra l'altro la batteria non si può estrarre, questo ovviamente è una scelta per via del peso. Se uno vuole rimanere basso di peso non può avere il sistema estraibile, perché questo aumenterebbe il peso del telaio più tutte le varie parti meccaniche che servono a togliere appunto la batteria. Inoltre il passaggio dei cavi è ben studiato per non farli sbattacchiare dentro il telaio. Abbiamo poi un altro particolare che è quello del batticatena, molto generoso, ma non solo, anche la trasmissione T-Type di SRAM ha una frizione molto dura, quindi la catena tende a non andare a sbattere contro la bici. Vi parlavo di una componentistica pensata per la discesa come d'altronde il telaio, e infatti anche i freni SRAM Maven sono una vera potenza, anche perché al posteriore si può montare solo un freno da 200 mm in su, perché l'attacco è pensato proprio per questo diametro del disco. L'attacco del PowerMore è sotto questo portaborracce, ci sono delle viti apposta dove poterlo inserire. L'idea di Santa Cruz è quella di avere una bici modulabile, dicendo che sì, 600 Wh di solito bastano per la maggior parte delle persone, ma se uno non avesse bisogno, a quel punto si aggiunge del peso, ma solo quando se ne ha bisogno, anche perché la batteria da 800 pesa 900 grammi in più, 900 grammi che andrebbero a posizionarsi esattamente sopra, anzi esattamente sotto il tubo sterzo, una posizione veramente critica per la bici, perché è una di quelle posizioni che si sente fra le prime quando la bici pesa di più. L'unico display che troviamo è questo messo sul tubo obliquo, è il display che fa vedere quanta batteria rimane e quale livello di assistenza stiamo usando, assistenza che si può regolare con questo comando remoto wireless posto sul manubrio, le solite 5 tacche che mostrano un decremento della
batteria del 10%. Santa Cruz fa felici i biker e i loro meccanici evitando di far passare i cavi nella serie sterzo, infatti in nessuna loro nuova bici troviamo questo sistema, bensì vedete che i cavi passano tranquillamente nel tubo sterzo per poi andare attraverso il telaio. Questa è la mia valvola preferita perché basta svitare un po' il tappino, schiacciare e far uscire l'aria per dosare veramente in maniera perfetta quanta aria uno vuole nella gomma. Qua in Slovenia il fango non manca, per fortuna che Santa Cruz ha pensato di mettere questo bel carterino fra il carro e il triangolo anteriore per evitare che dei sassi vadano ad incastrarsi lì dentro o del fango grosso che vada poi a rigare tutto il telaio. Visto che la Bullitt è pensata per la discesa, la proverò in discesa su uno dei sentieri del bike park di Maribor. Intanto vi racconto come va in salita, perché ieri abbiamo fatto dei pezzi tecnici bagnati e ripidi e vi devo dire che va molto bene, soprattutto se l'ammo è messo nella posizione più progressiva, cosa che vi avevo consigliato di fare anche sulla vala, perché la bici sta un po' più alta sul travel, quindi l'anteriore tende a impennarsi di meno. Ma adesso andiamo a vedere come va in discesa, perché questa Santa Cruz la definisce una bici da downhill con la funivia incorporata, che sarebbe il motore, e vi devo dire che in discesa è una bomba. Qua guardate, salto, curva subito dopo, è veramente facile da girare e ha delle sospensioni, cioè quella posteriore, che si mangia via tutto senza però essere il famoso divano sfondato da downhill, diciamolo. Quindi è giocosa, facile da girare. Aiutano anche molto le gomme in combinazione con queste ruote in carbonio super robuste. Le gomme, essendo da downhill, almeno il posteriore dietro un double down, offrono una trazione spaventosa, con però anche l'assicurazione di non bucare. Ieri pensate eravamo in giro in 12 per 10 ore e nessuno bucato. Qua fangazza, buttiamola dentro. Ricordiamoci sempre che davanti abbiamo una 38, quindi una forcella che richiede tanto impegno fisico per poter essere sfruttata a fondo, infatti è veramente difficile arrivare a fine corsa, ci vuole tanto peso sul davanti e pompare per riuscire a usarla pienamente, però su una bici del genere ci sta obiettivamente bene. Qua poi il formato 27,5 secondo me, cioè dietro, è azzeccatissimo perché dà un'agilità in discesa che le 29 non hanno, indubbiamente. Quindi abbinato a un carro piuttosto lungo, 446 mm, siamo sicuri di riuscire a arrampicare bene, però di riuscire anche a divertirci in discesa sullo stretto. Questo sentiero vedete che è piuttosto tortuoso, però non ho nessun problema a girarla, anche perché la posizione in sella è molto ben centrata, ma abbiamo un attimino di facilità nel caricare l'anteriore, cosa che mi dà una direzionalità fantastica sul ripido. Ieri mi ha fatto dei sentieri ripidissimi, bagnatissimi. Qua in Slovenia sembra che il fango sia di casa. Ebbene, non c'è stato problema a dare direzionalità e a trovare la linea per non ammazzarsi. Andiamo ai salti finali. Quale scegliamo? Io direi il più grande, via, un po' lungo, ma questa si mangia tutto. Insomma, la Bullitt sale bene, scende ancora meglio, ha un peso contenuto. Quale ragione c'è per preferirle la Vala? Se siete di quei rider che amano le discese tecniche e veloci, oppure hanno una sola bici per tutte le evenienze e quindi vogliono anche girare in bike park, in questo caso la Bullitt fa per voi, perché è una bici veramente super robusta e ben costruita per questo scopo. Invece la Vala è fatta apposta per chi ama i giri all mountain e soprattutto per chi non vuole avere una forcella così robusta e così, diciamo, anche arcigna come la 38, dove bisogna veramente mettere la forza del corpo del rider per usare tutta la corsa e per poterla sfruttare bene. Sento la mancanza del VPP? Non ne sento la mancanza su una e-bike, perché qua il motore fa la maggior parte del lavoro in salita. Invece lo adoro sulla Bronson, dove devo essere io a pedalare e mi serve un sistema di sospensione neutrale che mi aiuti a tenere la trazione, quindi il travel anche bello alto in salita. In questo caso il giunto Horst funziona molto bene. Io sono un grande fautore, sono un grande fan del giunto Horst, perché è un sistema che si lascia plasmare a seconda delle esigenze
della bici e quindi degli ingegneri. In questo caso è stato fatto molto bene perché comunque è anche abbastanza neutrale in salita, ma certo bobba un attimino di più rispetto al VPP. Qua sotto nella descrizione trovate il link ai prezzi, ai montaggi. La bici si trova in negozio da oggi, quindi andate a vederla se vi interessa. Io vi ringrazio di aver guardato questo video, sottoscrivete il canale se non l'avete ancora fatto, lasciate un commento, un like, insomma fatemi sapere. Grazie di tutto, ci vediamo al prossimo video. Ciao!